Ciao ed eccoci qui per parlare della nuova collezione di Kiko. Si chiama Conscious, non so se l'ho detto giusto. Io ho preso due pezzi, ho preso una palettina che sarebbe la 02 e un rossettino che sarebbe il 03. Questi sono i pack esterni cartonati. Adesso non so se si nota, ecco, forse in questa posizione che hanno queste qui è l'effetto un po' di onde, ma forse faccio fatica a farvelo vedere perché è tono su tono di colore su colore, diciamo, non ha un colore particolare. Allora, la palettina e il rossettino si presentano così. Questo è il rossetto, questa sarebbe la palettina dei pack così esterni. Il rossettino ha queste linee così, si apre, è un bullet classico, c'è la classica doppia K di Kiko e questa sarebbe la colorazione che è anche quella che mi vedete addosso. Poi per gli swatch, per vedere come lavorano i prodotti, c'è il resto del video. E mentre la palettina sarebbe questa qui, si apre così, questa è la maggiore apertura. Una cosa che manca è lo specchietto, visto che è così piccola, potendo, si può metterla in valigia anche, oppure portarsela in borsetta anche eventualmente. Però il fatto che manchi lo specchietto, c'è sempre quello di avere uno specchietto extra. E queste sono le colorazioni di questa palettina. Praticamente ci sono opachi e non vorrei dire scimerini, vorrei dire, sì dai, scimerini come satinati, ecco la parola che volevo usare. Rispetto ad altre pare la parola shimmer sono abituata a qualcosa di più luminoso, mentre questa qui la definirei satinati, i colori più luminosi. Ok, io adesso vi lascio il resto del video in cui ho fatto 3 look con questa palette, poi verso la fine troverete anche gli swatch sul mio braccio sia della palette che del rossetto, per cui vi lascio al resto della visione del video. E tenete conto che io ho sempre utilizzato anche un primer occhi. E nel video come mascara ho utilizzato questo qui di Pat McGrath. Non ho preso, che mi sembra di avervelo detto anche durante il video, non ho preso il mascara della collezione perché ora come ora mascara neri ne ho di aperti e mi sembrava un po' un'assurdità prendere un altro mascara nero solo per fare il video, perché l'avrei usato solo per fare il video, visto che di aperti ne ho da finire e durano 6 mesi. Dopo io ci aggiungo qualche mese se vedo che il prodotto è ancora buono, però di base vi dico che ho 4 mascara aperti in questo momento, per cui ho evitato di prendere il mascara. Ok, vi lascio la visione del resto del video. Bella, base l'ho già fatta, mi sono già messa un primer occhi. Allora iniziamo il primo trucco con questa palettina. Metto nella l'arcata sopraccigliare questo colore qui. Ci riprovo a rimetterlo perché mi sembra che si vede, che quasi non si veda. Sono andata giù un po' più pesante sul pennello. Sì, un po' si nota adesso la colorazione che uniforma la palpebra tra qui e qui. Come piega metto questo marroncino che come prima passata appena si nota, continuo ad aggiungere colore. Come prima ho tentato di impregnare per bene il pennello, vediamo se ne esce qualcosa che si noti un po' di più. Allora, si nota un po' di più, però bisogna andarci giù pesante col prendere il colore.
Sì, adesso si nota che ho fatto un po' la piega. Non sapevo neanche io se aggiungercene ancora o se fermarmi così. Così è un effetto molto molto naturale. Ne ho presa un altro po' di colore perché sono abituata ad avere la piega un po' più segnata. Ecco dai, adesso ci siamo, è una piega fatta un po' meglio. Adesso a palpebra piena volevo mettere questo lilla. Lo provo con il pennello, colore sul pennello ne ho preso. Vediamo, beh, per adesso sì, si nota, si vede come colore, si nota, è alquanto leggerino, però rispetto ad altri ombretti più pigmentati di altri brand, però si nota. Lo provo a prendere anche con le dita, questa sarebbe la colorazione. Sì, questo colore si riesce a combinare qualcosa. Aggiusto l'angolo interno e l'angolo esterno con il pennello. Ed ecco fatto questo primo occhio che volevo lasciarlo così. Nell'altro occhio, nell'arcata sopraccigliare, volevo provare questo colore. Ci sono andata giù pesante sul pennello. Beh, questo, visto che è anche un po' scimerino, si nota già di più rispetto all'altro, quello che ho fatto nell'altro occhio. È più luminoso. La piega lo volevo fare con questo grigio. Beh, questo grigio sì che c'ha pigmentazione. Ci sono andata giù pesante perché in questo caso il marroncino ho fatto fatica, però in questo caso devo un attimo anche scaricare il pennello perché rischio di avere troppa pigmentazione. Beh, per sfumarsi bene si sfumano bene come ombretti. Ok, in questo caso ho fatto più veloce a fare la piega. Questo colore centrale lo volevo mettere all'inizio qui dell'occhio fino più o meno a metà occhio, che sarebbe questo qui. Beh, con il pennello si nota e penso che si noti anche se lo metto con le dita. Preso il colore anche con le dita e anche di questo colore non posso lamentarmi che non scriva. Aggiusto l'angolino l'angolino interno con il pennello. L'angolino esterno volevo farlo con questo viola qui. Per scrivere scrive, non ha un'eccessiva pigmentazione, ma facendo più passate credo che si possa avere più intensità di colore, infatti io adesso ci faccio un'altra passata. Ed ecco fatto anche questo occhio. Metto il mascara, rossetto e torno. Questo è il risultato di questi due make-up con il mascara messo. Vi devo dire che mi piacciono, adesso che li ho costruiti l'effetto mi sta piacendo. Mi allontano dall'immagine. Allora, mascara non ho preso quello della collezione, visto che di mascara aperti di neri ne ho, mi scocciava un po' prenderne uno di nuovo. Forse sarebbe per fare il video, sarebbe stato il caso che lo prendessi, ma non l'ho preso. E invece però ho preso uno dei rossetti, questo qui, che sarebbe il bullet fatto così. Questo sarebbe il rossettino e questa è la tonalità numero 3. Vi dico che ha l'effetto quasi, non è subito pieno di colori,
quando lo si inizia a passare sulle labbra sembra quasi un burro cacao colorato e facendo poi diverse passate si raggiunge questa pigmentazione. Vi devo dire che è alquanto confortevole come rossetto, almeno appena steso non mi sento le labbra secche o cosa, lo trovo confortevole. E mi ha stupito l'effetto sugli occhi, perché vi devo dire che visto che avete visto nella costruzione del make-up, specialmente questi tre colori qui hanno una colorazione più tenue, che ho fatto diverse passate per raggiungere a quel lieve colore che a me piace avere, ma vi devo dire che il risultato finale mi sta piacendo di entrambi i trucchi. Questo sarebbe uno e questo sarebbe l'altro. Vi devo dire che mi stanno veramente piacendo. Ed eccoci qui per il terzo e ultimo make up con questa palette. Nell'arcata sopraccigliare rimetto questo colore scimmerino che mi è piaciuto nella clip precedente. E in questo caso la metto su entrambi gli occhi. Nella piega rimetto questo marroncino, che è quello che ho fatto fatica nella clip precedente a mettere. Anche in questo caso non è che mi agevoli la stesura di questo prodotto, però ci faccio varie passate. Dopo 4, 5, 6 passate questo è il risultato. Comunque credo che questo colore sia da considerare un colore che dà una leggera tonalità. Dopo aver scavato questo marroncino, volevo mettere nella palpebra mobile questo colore qui che è un beigeolino e lo metto fino a metà occhio. Anche questo beigeolino è molto leggero, infatti mi sembra che qui che ci ho passato con il pennello non si noti molto. Ci provo con le dita. Questa è la colorazione presa con il dito. Ecco, adesso spero che si noti. Comunque c'è un leggero colore di più di prima, ma è molto simile anche al mio colore di pelle, per cui si fa un po' fatica a notarlo, però spero che si noti che c'è questa luminosità scimmerina che sull'altro occhio non c'è. Aggiusto il centro dell'occhio con il pennello. Adesso la parte esterna volevo farla con il colore più scuro, questo marroncino. E anche questo marroncino rispetto alla cialdina, questo è quello che sono riuscita a raccogliere come primo step. Adesso inizio a fare varie passate giusto per iscurire di più. Che forse, forse ci sono riuscita ad iscurire di più, però mi ho fatto un po' di fallout qui sulla guancia che adesso tolgo anche con il dito, vedo che ci riesco, visto che di base non hanno molta pigmentazione. E questo è il più scuro che sono riuscita ad ottenere, questo sarebbe il marrone che ho usato e questo è l'effetto che l'ho messo qui alla fine di entrambi gli occhi. Questo è l'effetto che sono riuscita ad ottenere. Metto il mascara e torno. Questo sarebbe l'effetto con il mascara messo, anche in questo caso il trucco sì, c'è, è tenue, sono abituata ad utilizzare ombretti più pigmentati, però vi devo dire che non è niente male come risultato finale. Ok, ci vediamo nella prossima clip con le considerazioni finali. Come considerazione finale, a parte la difficoltà di colorazione, sto tentando di aprire la palette,
di, di pigmentazione, di colorazione, di certe colorazioni come questo e questo, che le ho trovate le due più difficili da utilizzare, visto che li ho messi in punti in cui mi aspettavo con più pigmentazione. Per il complesso non è niente male come colorazioni questa palette. Avete visto questi 3 make up che ho realizzato? Mi sono piaciuti tutti e 3. Devo dire che però il mio preferito, ci do un punto in più al secondo, che è quello che mi è piaciuto, anche il primo, dai, forse mi sono piaciuti più o meno un po' tutti. E in totale, in definitiva, a parte che si deve avere quella manualità in più per pucciare il colore, che non è di facile, non è che si pucci il pennello e c'è subito la pigmentazione, ci si deve un attimo arrangiare di cercare il colore. Da una parte è una cosa anche bella perché si evita di fare subito macchia, perché nel non avere subito la pigmentazione lo si costruisce strada facendo, e forse ha anche i suoi lati positivi, perché come vi ho detto si evita di fare paciocchi. E questi sarebbero i 3 risultati. Sono soddisfatta sia della palettina che del rossettino. Anche il rossettino mi piace come pigmentazione, vedete che ha un effetto un po' shimmer, non è opaco, per cui mi piace questo effetto shimmerino, leggerino, mi piace come effetto. Vi lascio agli swatch della palettina e del rossettino. E dopo gli swatch noi ci salutiamo e ci vediamo al prossimo video. Ciao!